Una frase shock che si è ben notata nel mese di marzo anche a bordo dei mezzi di trasporto pubblico a CTV a Venezia. La campagna pubblicitaria a sostegno delle ragioni che difendono l'aborto farmacologico è quella lanciata a livello nazionale dall'Unione Atei e Agnostici Razionalisti. La campagna a livello nazionale è partita da Roma e a Venezia risale allo scorso mese, ma alcune foto, pubblicate anche sui social in questi giorni, hanno acceso i riflettori. L'amarezza pur garbata del patriarcato di Venezia si è fatta sentire, così come il dibattito sull'opportunità di concedere spazi pubblici per veicolare alcuni messaggi. Vera Spa, la società del comune che si occupa della concessione degli spazi, ha spiegato. La società Vela commercializza gli spazi pubblicitari all'interno del trasporto pubblico locale di ACTV, quindi su vaporetti, tram, autobus. Normalmente questi spazi vengono commercializzati attraverso dei concessionari nazionali e quindi sono molto spesso troviamo le pubblicità che troviamo sui nostri mezzi sono sia di carattere locale ma anche di campagne nazionali, come nel caso in oggetto. Ma quali sono le procedure di assegnazione degli spazi ai richiedenti? Fabrizio Doria risponde così. La pubblicità delle proprie regole di autoregolamentazione e di codici da seguire, noi siamo sempre comunque pronti a ricevere eventuali segnalazioni. È già capitato in passato che in occasione di campagne, soprattutto nel campo della moda, è stato richiesto da Vela di modificare la creatività in quanto troppo impattante. Tutto questo tipo di attività genera delle risorse per l'azienda che vengono proprio destinate al miglioramento del trasporto pubblico locale. Caso chiuso? Forse.